La città rossa brucia fatua nel sole d'agosto e le macchie d'asfalto mobile sono solchi indelebili che concorrono alla storia. Incontrarsi qui. Life is perfect. Familiare ai disagi del sangue, al risveglio, la pioggia cadente, alla partenza allungata, calda, vuota, scostante. Arrivano i baci quando li chiami, arrivano i baci quando non li aspetti. E tutta questa tanta pioggia poi, volendo, è sacra. I colori si confondono nel paesaggio che scostante concorre nell'acqua con i chilometri in successione e la voglia di guardarsi attorno frettolosa e attraverso. Oltrepassiamo mulini a vento e cartelli incomprensibili, corpi, menti, spiriti e chilometri, chilometri, chilometri. Chilometri di pioggia. Sono imputabili ad altrui distrazioni gli imprevisti. È l'esperienza che occorre alla perfezione, acquisita nelle lunghezze. E lunga è tuttora la strada, siamo in marcia, affamati di bellezze, insaziabili, stanchi e un poco infreddoliti, turbini di acqua, vento, verde, pioggia, e siamo qui. Nota questo, dice il dito all'occhio, nota questo. Nulla si perde, si osserva e si ascolta solo con il cuore, si vive il presente intensamente. Nessuno è il riferimento al passato o al futuro, solo ora. Io adesso con le emozioni che ho e tutto che diviene che si rivelerà a me di ciò che sarà. Sotto un cielo stellato ci sentiamo parte dell'universo, insieme a te, poi a te, poi a te. Il cielo è di tutti. Le nuvolette bianche sopra l'oblò, sopravvissuti alle invasioni mattutine delle api affamate di dolci, sempre più tardi, raggi di sole per pendicolo e pance piene, sempre più tardi ci muoviamo. Da giorni ormai ricevo immagini da luoghi che non conosco, lontanissimi. Sorprendo di non trovarvi alcuna familiarità. Trovami sotto questo stesso cielo che invece anche io riconosco, denso di pioggia, verde, silenzio. Notti passate ad ascoltare le pendenze dell'asfalto pulsare negli occhi, sulle rive ventose dei laghi, le falchi sui cavalcavia. Danza la signora e scuote la polvere, capelli, paillette, drappia la polvere, e le voci intorno incalzano batter di le mani e
poi i piedi sul legno grezzo del pavimento, invecchiato per birre e umidità. I turisti fotografano le scarpe nere sul lago, se lo sfondo col sole, i bambini si muovono a gruppi, cantano ciliegie e mangiano ciliegie a grappa. La sera è nostalgia, la mattina è impossibile, i sogni. Quasi notte, quasi pioggia, la strada è ancora lunga, ma qui il tempo si ferma e gira intorno, oltre i ponti, di là dai laghi, incalzano le città del ritorno. Quando torniamo alla luce, già siamo in una terra diversa, emersi dal profondo ventre d'oceano, senza di continuità, solo un togli, metti gli strati sottili di cotone e occhiali a specchio. Grazie a tutti.